Ben ritrovati gentili telespettatori di Directa Sport da Silvio Congiato con le immagini di Alessandro De Peru. Siamo collegati dal campo sportivo di Santa Maria Coghinas per seguire insieme il match valido per la terza giornata del campionato di promozione regionale Sarda Girone B, turno infrasettimanale che vede di fronte Coghinas e Stintino. Ducar può andare nell'1 contro 1. Ducar, serie di finte, non ha compagni vicini, c'è però Meli dell'area, subito raddoppiato. Meli può calciare, entra in area. Ducar ci prova con la pennellata a giro del centrocampo del Coghinas in questi primi 25 minuti. Ora Viale tutto solo, Viale mette mezzo, Radovanovic, 1-0 Coghinas. Cross perfetto di Viale, raso terra per il destro, per il tap-in del giocatore serbo. Con Meli lungo il pallone che sguscia via dalla portata di tutti, attraversa tutta l'area di rigore. Sperling, così il rinvio, attenzione al 3 contro 2, Ducar può calciare, serve Radovanovic, è buono il pallone per il serbo che si fa ipnotizzare però da Sperling in fallo laterale sotto la tribuna. Radovanovic cinturato, Radovanovic, poi Ducar semina il panico, il tiro, il gol di Meli, il raddoppio del Coghinas con Agustin Meli. Rete dell'argentino di San José. Intanto lo Stintino tenta l'azione in avanti, Marrocchin subito in mezzo, Cobas e poi il tiro, la prodezza, miracolo di Perez. Quindi Ducar col tatto aereo, Meli, Radovanovic può calciare da lontano, lo fa ancora con poca precisione. Troisi, ancora un pallone sradicato ai piedi dell'avversario. Ducar calcia in porta, attraversa clamorosa di Ducar. Meli, lob, sombrera danni di un avversario, poi il pallone che finisce in qualche modo. Occhio alle marcature in area di rigore, proprio Ducar di testa, poi il tiro, Perez ancora una volta in traiettoria sulla conclusione di Avalo. E calcio di punizione per il Coghinas, si allontana Meli, Criado arcuato per la testa di Bo e poi ad un passo ancora Ducar. E arriva il triplice fischio, il signor Sana dice che può bastare così. Tra gli applausi del pubblico di casa il Coghinas batte lo Stintino per 2-0.